Poi chi sta scemo? Chi sta scemo? Ride. Ride. Ride per un ciagno, buonasera è sempre forza Napoli. Perché tutto questo è sempre la solita mondezza. Mamma mia che poi tu. Non sto ubriaco, no, non sto ubriaco. Sto solo incredulo. Ma sono proprio sincero, sto solo incredulo. Ride per un ciagno. Ma na... ma na... scusate. Ma una figura di merda. Una figura di merda, ma una figura di merda. Più grossi che non la potremmo fare, niente di meno il primo tempo 3-0 per l'Empoli. E noi allo stiamo. Stiamo ancora a Castelvolturno, stiamo. Ma basta ancora a spiaggia di Castelvolturno. I culibalisti vengono in CT Fauzi. Come si chiama? Biol... Britos, Steven nei Funucci, come si chiama? Hiller Steven stai scavando il padano, Cagliacon stai facendo il percopo e stiano facendo proprio l'ortofrutto. Io vado no. Ammannaccio vado ma ci rendiamo conto, ma ci rendiamo conto. Voglio io rido per non piace, ma ci rendiamo conto che 4 giorni fa abbiamo fatto una grande partita con la Sampdoria. Ma che abbiamo fatto? Una grande figura in merda. Ma ci rendiamo conto irriconoscibili. E allora ho ragione io che il ritiro sta dando, il non ritiro sta dando i suoi frutti. Perché mo non mi ricordo con quale squadra abbiamo fatto un primo tempo penoso. Che abbiamo fatto il primo tempo, io il secondo tempo. Vogliamo ritornare di nuovo indietro. No, no, no. Allora, se è così, allora carissimo Presidente, chi si ca, se la stagione finisce a giugno, chi sa fa fuori dire fino a ottobre. Un periodo proprio di carciofola, fino a ottobre. Perché non esiste proprio zero voglia, zero niente. Allora si è mosso un po' la partita, quando è che si è mosso, quando è entrato Insigne, quando Gabbiadini. Ma poi Gabbiadini per quale motivi in panchina? Sto Benitez, io ti voglio bene Benitez, ma fosse un compariello tuo, Cagliacon, fosse un compariello tuo, frate. Non lo caccio manco se chi sta casa è già a rotella. Non caccio, non lo sangue chi t'ha morto. Non caccio manco se sta casa è già a rotella. Ma si può mai fare? Si può mai fare? Beh, come lavate Hiller, che mi hai tolto a Hiller per Gabbiadini, beh. Malamente ne hai fatto, perché Hiller sta facendo proprio schifo. I migliori in campo sono stati Gargano che lotta sempre sogno il pallone e Maggio. E ovviamente Amsic ci ha messo i 2 gol, che poi uno era autogol e l'altro, se non mi sbaglio, è pure fuori gioco. Fuori gioco, non perché l'ha toccato Koulibaly, ma ostacolava la visualizzazione come si chiama, al portiere. Perciò là, secondo me, fuori gioco non attivo, però ci stavo, almeno credo, però lasciamo stare, mo dipendentemente 2 autogol, ma che volemmo combinare, ma ci rendiamo conto che siamo stati penosi, abbiamo fatto proprio letteralmente schifo, ma proprio schifo, niente di meno, se fosse a voi proprio mi buttasse la faccia in una lutamma. Ma ci rendiamo conto, voglio, ci rendiamo conto. Allora ti fai ritira, e così ad essere punito, proprio come creatura. Ma come 4 giorni fa, pure precedentemente, mi pareva che io a 1000 orari, ma che è successo?
Ma veramente stiamo scherzando, i giocatori sono sempre quelli, l'allenatore è sempre kill, il modulo è sempre kill. Fino a domenica con la Samp, il grande Auriem che io rispetto e ammiro, però a volte mi fa incazzare. Che fa? Abbiamo una grande squadra anche per i campi, chi entra hanno visto, ma che è successo? Niente più, ma ha cambiato opinione. Vedete che aveva un orario. Vedete, perciò, ma pure i giocatori, allora, pure i tifosi di Napoli, voglio, parliamoci, voglio, io mi riferisco ai giocatori, ai tifosi miei azzurri. Voglio, voi ti fa pace con il cervello, qualcuno ti fa pace con il cervello, perché fino a 2 domenica fa, grande Benitez, o meglio, non sono a dei mo Benitez o Jazz, Benitez a chi là, sono i giocatori che giocano in tuo campo, perché quando stava in ritiro erano gli stessi giocatori che criticavamo, perciò è inutile che ce la pigliamo sempre con kill. Che mo a Gabbiadini non l'ha messo prima, oppure a Insigne, ok, ci sta, però non ce la potremmo pigliare, no? Quando veggiano loro Benitez è buono, quando perdono, quando fa pace con il cervello, voglio, mannaggia diavolo, veramente, guardate, i tiri con un giorno, ma è solo con Moriavolo, mannaggia che la piazza è buchino, mannaggia. Vabbè, chiudiamo qua il discorso e adesso vi saluto. E spero che saranno una mossa, perché voglio, parliamoci chiaro, se giochiamo così, se l'Empoli ha fatto un Barcellona, quando andiamo in Europa League, che facciamo fu Brasile, facciamo fa, voglio, lasciamo stare, abbiamo fatto una figura di merda, un bello poker e l'Empoli. Vabbè, no. Ciao, voglio un bacione, però sempre e solo Forza Napoli, sempre comunque e dovunque, perché tutto il resto è monnezza e sicchi in me, perché Napoli nonostante il risultato si ha, è vero, il modo di fare un poco, ma mo però, che mi fa? La fede è fede azzurra, un bacio e Forza Napoli.